Assessore Zilli, oggi la presentazione del progetto definitivo dell'ex Casa del Popolo di San Giovanni, un recupero importantissimo per la comunità slovena. Sì, un recupero importante che restituisce alla comunità slovena e alla città di Trieste tutta un patrimonio culturale, storico e architettonico che appunto merita un lustro e una valorizzazione. La Regione Friuli Venezia Giulia in questi anni ha investito oltre 3 milioni di euro per la realizzazione di questo progetto e quindi siamo ben lieti oggi di poterlo presentare in forma definitiva. I lavori prenderanno corpo immediatamente e confidiamo di poter vedere la realizzazione e quindi la rinascita di questo edificio entro il 2021-2022. È un impegnativo cantiere quello che riguarderà appunto i lavori, ma è un cantiere che verrà realizzato in termini architettonici moderni, che consentirà quindi un utilizzo davvero innovativo di questi spazi a servizio della comunità in ambito sportivo, in ambito culturale, associativo, e quindi per noi è un grande vanto poter essere partner principali di questo progetto per valorizzare questo patrimonio culturale e storico che oggi ha una nuova chiave moderna e di utilizzo per la comunità di Trieste.